Sento Buddha e Gandhi che mi fanno ciò da dentro la tavola Ah sta sto frigo Ma non c'è, perché devono rimanere sotto in modo che fermentino di nuovo, capito? Il sapore dell'oriente E poi quando lo bevi, vedi, rimangono tutto in fondo Sono pronta per partorire Viviamo questa esperienza con la telecamera Aldo, Aldo No, lo chiamerò Che brucia la città Vabbè mettiamoci qua ragazzi, questa si abbassa No, appena sboccia il nome che mi fa finire in mente Ma scusa, questa si abbassa tutta Ma c'è lui che si abbassa Giù giù Mettila qua Lì ti devi mettere davanti allo specchio, quella si abbassa tutta invece Il parto del mio bambino in diretta No aspetta, non te l'ha visto Adesso ha sbagliato Il mistero della vita Questo è mio figlio che nasce in diretta solo per voi Che strontà Questa è un tè che ci ha portato grazie dalla Cina Stiamo a ostruire la luce Cioè grazie se l'ha fatto portare dalla Cina E praticamente mettendolo nell'acqua bollente Aspetta che è un po' prematuro, lo vado a rimettere? Non è abbastanza bollente Lo vado a rimettere Mettendolo nell'acqua bollente No ma la volevo vedere nascere Stop, please Lascia sta che si apro uguale Lascia sta che si apro uguale Perché se ora lo rimetto dentro Lui mi nasce nel forno a metronde Non l'ho mai visto nascere così Poi subirà un trauma della nascita Bravissima Non preso tra le braccia della sua mamma Appena lo vedo sbocciare Ma no però così mi sa che ci siamo con le teste da ora Eh no fatemi Date la luce al mio figlio Scusate perché così cresce per il traumatizzato Accendi sta luce qua Ma io hai traumatizzato Qua, qua, bravissimo Io hai traumatizzato perché sta un po' tolto Trasmatizzato Trasmatizzato No ma scenderà giù Vieni bimbero al mondo Così copri la telecamera Con la tua testa Con la mia copaccia Eccolo che si è girato Oh ma Questo si apre in fretta Ma perché è più pesante da un lato secondo me Come me Però ecco C'ha tutto il contrapeto sul culo Prendi un cucchino Così si apre malissimo No No lasciate l'essere naturale Anche i storti hanno il loro posto in questo mondo Come sono io Bisogna aiutarla nel parto No che fai tu Mica sei il padre Ok ok Fermo Fermo Piano Lascia così Scusate scusate Un po' di spazio per cortesia Sto pensando al nome Il cuore batte eh Federica Non preoccuparti Spingi Più forte un'altra Federica Forza Fede Forza Fede Sembra qualcosa rosa La testa Ci vede la testa Federica È uscito l'organo È uscito È uscito Federica È un maschio L'ultima spinta E lo chiamerò Ci metterà di più però questa The one The one Ragazzi Capo Junior Lo chiamerò Micro one Silente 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 Si chiamerò Orribilante Lo chiamerò Silente Lo chiamerò Ne Silente Chiamalo Silente Ne Lo assumi tutto a mamma tua Guarda il capello Come lo chiamiamo Guarda che manca l'ultima spinta Dai Federica No Federica No Federica L'altra parte Chiamalo Sirio Sirio Mi sono un po' di bambino Preso per il culo Al blasino Capito Santo Chiamo Sandro volevo dire Sì Santo Lo chiamiamo Santo In onore di Santo Sì che è morto Madonna mia Io come vengono Ste idee Veramente Eccolo Eccolo qui Ma deve andare A dare su Adesso La terra è tutto sbocciato Sale da solo Sale Sale a mamma tua Adesso Escono fuori I fiori Del semino I semini Lo chiamerò Mino Allora E Mino Ma come Quella di ieri sera Ecco No Invece sapete Come lo chiamerò Blu Ciao Blu Anche se è tutto rosso Ma è blu Ma a me non piace Blu Ha il spirito blu Bluetto Bluetto Oppure Reddy Blu ne Inga Rosso Ingerman Reddy Ingerman Bluetto Red Blu Chiamalo Rapsodia Blu Ah sì Rapsodia In blu No lo chiamano Esperimenti paralleli Chiamalo Freddy Krueger Sì che dà Come escono Chiamalo psiche I semini Sì Chiamalo delico Chiamalo delico Così non si capisce Delico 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 blu Oh delico blu Delico Delico si chiama L'abbiamo battezzato Delico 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 Dov'è l'amore della mamma No ma non lo togliere ancora No aspetta che c'è la telecamera Che sta cercando di guardare La nascita di tuo figlio Federica Forza Lala questo è il mistero della vita Che nasce per noi Guarda che bello Sei orgoglioso Vieni delico Vieni Delico No ma non lo togli ancora Lascia stare No deve salire su Sune Appunto Sì sale sale Questo non sale perché c'è il culo come la madre Si sta fatto troppo grande dentro Che sta così L'altro no grazie Senti che feto di mamma mia Feto di mamma mia Oh do la mia vita dopo L'odore del divino Tu l'adori L'Oriente Più dolci che mai Belle che mai Ti potranno incantare Eccolo Togli la testa No deve aprirsi di più Fede Lasciamolo giù Sì Nella placenta Stai nella placenta Delico Che poi ti veniamo a prendere Stai Delico Che eri un po' prematuro Stai invece un incubatrice E poi ti veniamo a riprendere Ma io sono invece